Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie. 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 Aby... ...zawodzimy przez teksy. Hajde. Teraz, teraz! Urzimy dawaj! Ile! ...zawodzimy... ...zawodzimy... To co? Ile! Zawodzimy do wniżu. Ile! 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 Grazie a tutti. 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 Nogi, nogi bronią. Sì, sì, sì. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.